Ciao Alda, ti ricordi, quando mi hai invaso il viso col tuo fumo di tabacco ed il tuo rossetto, scusami, ma non sei mai stata abile nell'imprimertelo, ma tu così eri con Cristo al collo e la macchia sul costato, come te ho avuto il, i miei muri di Gerico, i miei manicomi, ma poi sono stato benedetto dalla piuma del buon Dio. Grazie